Imparare gli obblighi e le tradizioni consolidate. I genitori devono insegnare ai figli i doveri obbligatori che tutti i musulmani devono adempiere e agire in base a quante più tradizioni stabilite del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, possibili. Pertanto, i genitori devono sforzarsi di acquisire una corretta conoscenza islamica in modo da poter insegnare correttamente ai figli. Devono organizzare qualcuno che insegni loro, se loro stessi stanno ancora imparando i doveri dell'Islam. I genitori non possono vivere nell'ignoranza e semplicemente comandare ai figli di acquisire conoscenza. Non è un segreto che un figlio imiti i genitori. Se un genitore preferisce l'ignoranza all'acquisizione di conoscenza, ci sono buone probabilità che lo faccia anche il figlio. Acquisire conoscenza per agire in base a essa e per insegnare ai propri figli è un aspetto importante per crescere i figli nel modo corretto. Questo è uno dei motivi per cui acquisire una conoscenza utile è obbligatorio per tutti i musulmani, secondo un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 224. In parole povere, come può un genitore guidare il proprio figlio se è ignorante? È come il viaggiatore smarrito che guida altri viaggiatori smarriti. Inizia presto. È letale ignorare di crescere i propri figli in modo corretto fin da piccoli, credendo che adotteranno un buon carattere quando saranno più grandi. È molto più difficile per i bambini più grandi cambiare il loro carattere rispetto ai bambini più piccoli. Pertanto, i genitori devono assicurarsi di insegnarli e guidarli fin da piccoli. Ecco perché il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato ai musulmani in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 495, di incoraggiare i loro figli a offrire le loro preghiere prima che diventino maturi e diventino obbligatori per loro. Questo hadith può e deve essere applicato a tutti gli aspetti della vita di un bambino. Questa preparazione precoce assicura che i bambini adottino un buon carattere prima che diventino rigidi nei loro modi. Non è un segreto che cambiare il proprio carattere in meglio dopo che si sono rigidi nei loro modi è una sfida molto difficile. Dare il buon esempio. L'aspetto successivo dell'educazione di figli piti è che un genitore dia il buon esempio. Tutti i genitori desiderano che i loro figli siano piti, ma è improbabile che ciò accada se loro stessi hanno un cattivo carattere. Molti genitori spesso si lamentano quando i loro figli non recitano le preghiere obbligatorie. E in molti casi i genitori stessi non hanno stabilito le loro preghiere. Se i genitori non controllano la loro lingua, come possono aspettarsi che lo facciano i loro figli? I bambini imitano i loro genitori, se i loro genitori hanno poco rispetto per l'adozione della pietà, nella maggior parte dei casi lo faranno anche i loro figli. Pertanto, è importante che i genitori mettano in pratica ciò che predicano. Nessuno esige la perfezione, ma devono sforzarsi di adempiere ai loro doveri obbligatori a tutti i costi e agire il più possibile secondo le tradizioni stabilite del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Questo atteggiamento corretto incoraggerà i loro figli a fare lo stesso. Gentilezza. Un aspetto dell'educazione corretta dei figli è incoraggiarli costantemente a comportarsi bene in modo gentile e amorevole. Nella maggior parte dei casi, l'aggressività allontanerà solo un bambino da ciò che il genitore desidera. Come consigliato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 6601, Allah, l'Eccelso, preferisce la gentilezza in tutte le questioni. Una famiglia sarà quindi più benedetta quando si trattano a vicenda con gentilezza. Solo in rari casi si dovrebbe usare l'aggressività, ma anche in quel caso deve essere controllata e usata solo nel tono di un genitore, non nelle sue azioni fisiche. Questo è simile a punire un bambino entro certi limiti, quando mostrare gentilezza non aiuta, come punire il bambino. Ma nella maggior parte dei casi, la gentilezza è preferita e dovrebbe essere mostrata con parole e azioni, come premiare i bambini che si sono comportati bene con dei regali. Fare regali senza motivo può viziare i bambini,
ma premiarli per aver fatto bene, ad esempio a scuola, è un aspetto importante nell'educazione di bambini piti. Mettere in guardia contro i peccati. Un altro aspetto dell'educazione di figli piti è insegnare loro fin da piccoli ad astenersi dai peccati e dalle cattive caratteristiche, come la menzogna. Un genitore non dovrebbe ignorare questo aspetto, semplicemente affermando che il proprio figlio non sarà ritenuto responsabile delle proprie azioni. Questo atteggiamento incoraggerà solo i bambini a diventare più audaci nell'adottare caratteristiche negative, che diventeranno molto difficili da abbandonare una volta che saranno diventati maturi e responsabili delle proprie azioni. Dovrebbe essere ricordato loro lo sguardo onnicomprensivo di Allah, l'Eccelso, in modo che fin da piccoli si astengano dai peccati segreti e pubblici. Ciò li incoraggerà anche a compiere buone azioni, sia segrete che pubbliche. Un buon ambiente. Un altro aspetto dell'educazione di bambini pidi è assicurarsi che trascorrano le loro giornate in un ambiente positivo. L'ambiente in cui si trascorre il tempo ha un impatto enorme sul loro comportamento e carattere. Allo stesso modo in cui una biblioteca è il posto migliore per studiare per gli esami mondani, certi posti sono migliori per sviluppare il carattere di un bambino, come una moschea o un centro educativo supervisionato. I genitori non dovrebbero mai essere incuranti di dove si trovano i loro figli, poiché questo è il primo passo verso peccati e crimini. Buona compagnia. Un altro aspetto dell'educazione di figli piti è assicurarsi che abbiano buoni amici. Come consigliato dal santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4833, una persona è sulla religione del suo amico. Ciò significa che una persona adotterà le caratteristiche dei suoi amici. Un hadith simile trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4829, avverte che un cattivo amico influenzerà una persona, proprio come un fabbro influenzerà le persone intorno a lui con il fuoco o il fumo. Allo stesso modo, una brava persona influenzerà positivamente il suo amico, proprio come un venditore di profumi, i cui profumi profumati influenzeranno gli altri. I genitori non possono ignorare questo dovere, poiché è la causa principale per cui i bambini si smarriscono. La maggior parte dei giovani coinvolti nella criminalità è dovuta a questo motivo. I genitori devono chiedere ai loro figli la compagnia che frequentano e incontrarli per assicurarsi che siano adatti alla compagnia. Buona salute. Un altro aspetto dell'educazione di figli piti è che i genitori si assicurino che i loro figli sviluppino corpi, menti e spiriti sani. Una parte dello sviluppo di un corpo sano è la pulizia. Questa è stata dichiarata parte della fede dal santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 534. I bambini dovrebbero essere incoraggiati a mantenere puliti i loro corpi, vestiti e camere da letto. Questo è un buon modo per prepararli al culto fisico che richiede purezza fisica, come la preghiera. Inoltre, aiuta a costruire il loro carattere, come diventare indipendenti usando la propria forza fisica invece di fare affidamento sugli altri per fare le cose per loro. Infatti, i bambini a cui non sono state insegnate queste buone maniere di base diventano un peso per i loro futuri coniugi. Molte coppie sposate litigano per piccole cose come non pulire la loro camera da letto. Un aspetto estremamente importante per sviluppare un corpo sano è il consumo di cibo lecito. Dovrebbero essere incoraggiati a seguire una dieta bilanciata, evitando così sprechi e stravaganze. Il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni sia su di lui, consigliò la chiave del buon mangiare in un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 3349. Si dovrebbe dividere lo stomaco in 3 parti, una parte per il cibo, la seconda per l'acqua e la parte finale dovrebbe essere lasciata vuota. Questo può essere ottenuto quando si smette di mangiare, prima di sentirsi pienamente sazi, quando si ha ancora un po' di fame. Capitolo 7. Al-Araf, versetto 31. Mangiate e bevete, ma non siate eccessivi. In verità,
Egli non ama coloro che commettono eccessi. I genitori dovrebbero incoraggiare i loro figli a prendere parte all'esercizio fisico senza permettere che questo comprometta le loro attività educative, religiose e mondane. Ciò li aiuterà a costruire corpi forti e sani che li aiuteranno nei loro doveri religiosi, come il digiuno. Inoltre, è un modo eccellente per i bambini di divertirsi entro i limiti dell'Islam, poiché un bambino che è sovraccarico di studiare la conoscenza religiosa o mondana senza prendere parte ad attività divertenti è più probabile che si allontani da questa conoscenza quando cresce e viene meno influenzato dai suoi genitori e parenti. È importante mostrare ai bambini che l'Islam è una religione semplice, che è stata consigliata in un hadith trovato nell'Imam Bukhari, Adab al-Mufrad, numero 287. Una religione semplice, che consente di godere dei piaceri legittimi del mondo con moderazione e li guida al paradiso nell'aldilà. Trattare i bambini allo stesso modo. Un altro aspetto dell'educazione di figli piti è essere giusti trattando tutti i propri figli in modo equo. Un bambino non dovrebbe essere lodato o incoraggiato più dei suoi fratelli, poiché ciò potrebbe creare inimicizia tra i bambini. L'unica volta in cui può essere accettabile acquistare un regalo per un solo fratello è in occasioni speciali come i compleanni. Spesa equilibrata. È importante insegnare ai bambini un equilibrio tra essere avari e spreconi. Un genitore dovrebbe spendere per le cose quando è necessario spendere, ma dovrebbe evitare stravaganze e sprechi. Al giorno d'oggi i bambini sono molto consapevoli dei vestiti che indossano e delle cose che possiedono. In molti casi, questo comportamento può persino influenzare la loro sicurezza quando interagiscono con gli altri. Per dare sicurezza al proprio figlio, un genitore dovrebbe spendere per queste cose senza essere uno sprecone, poiché dare sicurezza a un bambino è un dono inestimabile che un genitore può fargli. È importante notare che questo non significa che un bambino debba essere viziato, poiché ciò può portare ad altri tratti negativi, come l'orgoglio. Non tutte le richieste dei bambini dovrebbero essere soddisfatte, solo quelle ragionevoli che rientrano nei limiti dovrebbero essere soddisfatte, in particolare in occasioni speciali o per incoraggiarli a lavorare di più. Mostrare questo equilibrio in modo pratico ai propri figli è un modo eccellente per fargli adottare questo approccio equilibrato quando saranno più grandi. Mostrare rispetto. È importante che i genitori si trattino con rispetto, soprattutto di fronte ai figli. Quando una persona manca di rispetto al coniuge di fronte ai figli, ciò non farà altro che far perdere ai figli il rispetto per entrambi i genitori. Infatti, un figlio adotterà persino questo atteggiamento e mancherà di rispetto agli altri nello stesso modo in cui i genitori mancano di rispetto l'uno all'altro. Inoltre, i genitori non dovrebbero criticare altri parenti di fronte ai loro figli, perché questo farà sì che i loro figli perdano rispetto per i loro parenti. È estremamente difficile sostenere i legami e i diritti dei parenti quando si ha poco rispetto per loro. Sfortunatamente, questo è un aspetto dell'educazione di figli pii spesso trascurato dai genitori, in particolare dai genitori asiatici. Rimproverare costantemente. Un altro aspetto dell'educazione di figli piti è che un genitore non critichi il proprio figlio su ogni singola questione, in particolare quelle banali. È meglio criticarlo prima su questioni più importanti, come le bugie. Se un genitore desidera criticare su questioni di poco conto, dovrebbe farlo gentilmente, poiché le questioni di poco conto non devono essere affrontate con durezza. Consigliare privatamente. Un altro aspetto dell'educazione di bambini piti è non ammonirli pubblicamente. È meglio farlo in privato, poiché un bambino potrebbe sentirsi in imbarazzo quando ciò avviene di fronte ad altri, compresi i propri fratelli. L'imbarazzo e la rabbia sono due tratti che possono impedire a una persona, in particolare a un bambino, di accettare buoni consigli. Entrambi si verificano spesso quando una persona viene ammonita pubblicamente. Disciplina moderatamente. In alcuni casi, punire i bambini è necessario per sviluppare un buon carattere.
Ma questa punizione dovrebbe essere sempre mite e verbale e non violenta, poiché questa è la tradizione del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, secondo un hadith trovato in Sunan Ibn Majah, numero 1984. La punizione mite dovrebbe essere più concentrata su cose come la revoca temporanea dei loro privilegi, ad esempio, la revoca della loro console di gioco. Una punizione severa può portare a un cattivo carattere e può persino ispirarli a fare del male agli altri quando sono arrabbiati. Evitare di viziare i bambini. Un bambino non dovrebbe essere eccessivamente viziato, poiché ciò potrebbe portarlo ad adottare un complesso di superiorità, per cui si aspetta che gli altri accettino sempre la sua opinione e il suo modo di fare. Ciò può essere disastroso per loro, soprattutto quando diventano adulti e affrontano altri aspetti della vita come il lavoro e il matrimonio. Un bambino dovrebbe ricevere l'essenziale e ricevere regali in occasioni speciali, in particolare per incoraggiarlo a impegnarsi di più a scuola e nei suoi studi islamici. Evita la pigrizia. I genitori non dovrebbero incoraggiare i figli a diventare pigri. Ciò accade in particolar modo nelle famiglie asiatiche, dove i genitori, in particolare la madre, svolgono tutte le faccende domestiche per i figli anche se sono fisicamente in grado di farle da soli, come ad esempio rifare il letto al mattino. Ciò non fa che sviluppare pigrizia e impedisce loro di adottare uno stile di vita disciplinato. Ciò causerà loro grandi problemi negli anni a venire, come il matrimonio. Molti divorzi avvengono semplicemente perché un marito o una moglie si rifiutano di fare semplici faccende domestiche e si aspettano invece che il coniuge le faccia proprio come i genitori le facevano per loro durante l'infanzia. Indipendenza. Un altro aspetto dell'educazione di figli piti è non essere troppo protettivi nei confronti del proprio figlio. Sebbene questo sia un raro errore commesso dai genitori oggigiorno, tenere i bambini sotto chiave per la loro sicurezza può impedire loro di adottare caratteristiche che li incoraggiano verso l'indipendenza. Un approccio equilibrato è migliore quando un bambino è monitorato in sicurezza senza ostacolare lo sviluppo del suo carattere. Insultare i bambini. È importante non sminuire i bambini quando commettono errori, perché questo li porterà solo ad adottare caratteristiche simili e in alcuni casi danneggerà la loro sicurezza. La sicurezza è una caratteristica fondamentale richiesta per il successo. Divertirsi con i bambini è importante di tanto in tanto, ma un genitore non dovrebbe prendere in giro i bambini spesso. L'unica eccezione è quando si sa che il bambino non lo prenderà sul serio. Essere fermi sulle buone regole. Un aspetto dell'educazione di figli piti è che i genitori restino fermi sulle regole stabilite e sulle giuste decisioni che hanno preso. Essere un prepotente, per cui un genitore cede sempre ai propri figli, porta solo a viziarli e impedisce loro di prendere sul serio ciò che i genitori dicono e decidono. Ciò non significa che non debbano cambiare direzione quando sbagliano, ma significa che quando viene presa la decisione corretta, devono rimanerci fermi. Dedicare tempo ai bambini. È importante che i genitori dedichino del tempo ai loro figli, sedendosi con loro e chiedendo loro della loro giornata, delle loro attività e con chi hanno trascorso del tempo ogni giorno. Sfortunatamente, alcuni genitori sono così impegnati a guadagnare ricchezza e si comportano come se fare questo per i loro figli fosse la loro unica responsabilità, trascurando così doveri più importanti come trovare il tempo per sedersi e parlare con loro ogni giorno. Questo consente al bambino di sentirsi a suo agio nel discutere di questioni con i genitori. Ma se i genitori sono sempre troppo impegnati, i loro figli potrebbero trovare troppo scomodo discutere di certe questioni, il che li porta solo a discutere di queste cose con altre persone, e alcune di queste persone svieranno i bambini con cattivi consigli. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.sheikhpod.com.